Oh, belli ragazzi, sei pronti a giocare? Oh, fratella, ma il cappuccio? No, zio, è che c'ho freddo. Fratella, guarda questa move che ho inventato. Praticamente, prendi palla qui, fai jab, jab, e buco. Oh, Zio Billy, sta move l'hai copiata da Carmelo. Sì. Ma forse è lui che la copiata. Ora te la faccio vedere. Oh, vediamola. Io spero che tu stia morendo di caldo in quella tonica che hai addosso. Su, neri! No, raga, non avete idea. Ho stato fatto le sette gambe del mondo. Eh, ci credo, con otto strati di maranza addosso, ci credo che sudi. Zio, non posso toglierlo, zio. Bro! È dentro il mio DNA. Non mi interessa, ma togliela, faccelo vedere sto capello. Volete che me lo togga veramente? Sì, vai. No. No.